Ricca, vieni qua. Mi raccomando, ragazzi. Ma che sei, mi mazzo, muoio, siamo. Mi raccomando, ragazzi, oggi dobbiamo scrivere un capitolo di storia che rimarrà, resterà indelebito. Mi capisci? Indelebito negli annali della storia dell'automobilismo. Allora, sei pronto? Mi sto concentrando. Comunque, tu sei sicuro di vincere sta gara? Io non ne sarei così sicura. Io ho sentito discorsi strani nell'hangar, infatti sono tutta angariata. Dici che puntano sul tedesco, questo Schumacher. Muovevo tutto in una tirata. E se non vinco questa gara, se non batto questo Schumacher, me li baffo, me li levo. Avevo ragione, papà, suveve tutto. E vabbè, bebe dei due canoni, un E meglio. È invidiosa perché lei non può bere, che il dottore ti ha trovato la gastrite grasso e la lucciola accesa e i morroidi. Ma anche io digerisco pure le pece. Mi giuro di pece in tuo fegato. Ma poi ci vediste la samaito, ci vediste, si dice la sangue. C'è risultato polisterolo nel sangue, i triglicerici che ci vanno camminando uno sangue e tutte le piastrelle fuori posto. Sì, però fu promosso. Ragazzi, organizziamoci, eh? Ho visto la situazione. C'è il tedesco che mi hanno detto che nelle corse è un cane. Un passare tedesco! Piuttosto, ragazzi, dai, siamo seri. Amore, allacciamo le cinture. Siamo pronti? Cinture? Vabbè, questa bambina adesso è la minchiata, sai? Sono iniziato nel clima della corsa. Ma ti mettisti il bratello almeno. Tu non devi parlare, tu non devi parlare, tu sei la mia provincia. Io non ci voleva venere, la mia ci fa parte del mio team. Io manco team, è Vodafone. La verità, vabbè, non allacciamo le cinture, però tu allacciato un reggio seno perché c'hai il roto in teatro. Chi sa mio amore, non me l'ha fatte gonfiare mai, ma mi dura una poco ci sono. Poi ti attasso, ti conosco, come vuoi. Dai, la curva.